Musica Cari amici benvenuti in questa nuova puntata di Minecraft Ed eccoci a una nuova Lucky Block Challenge Yeeeh Che è anche una fanmade realizzata da Macchio Savile Grazie Grazie mille invece l'ha creata Questa è una sfida che abbiamo deciso di rendere ancora più impegnativa Grazie a dei nuovi Lucky Block Emerald Yeeeh Siamo ben pazzi Questi sono tra i Lucky Block più assurdi Visto che aggiungono centinaia di nuovi effetti Quindi ci aspettiamo veramente che possa capitare di tutto E inoltre questa è la sfida dei 100 blocchi Ebbene si Macchio Savile ha messo ben 100 Lucky Block Per ogni fila Quindi sarà veramente un disastro Che c'ho sto schifo Che schifo Dammi i miei che sono più belli Siamo pronti? No Non lo so ma sarà veramente qualcosa di impressionante Sali sul tuo parco scenico L'hai preso i blocchi? Sì Al mio tre Due No al mio tre Allora al tre Scusa Al tre Via Ok si inizia subito Fuochi l'antimicio Dai che sono felice Dai che iniziamo bene La spugna Che cosa bella Le orecchie di ragno Ui Vabbè ma devo festeggiare Aspetta Mentre vado festeggio Aspetta che almeno festeggio Così C'era tipo una filata di mele Dopo l'altra C'era una calda del giro Smeraldo la palla di pane Anche il vestitino di pala Che bello il palo di pane Perfetto Le mele Dat me Cosa? No Che? Che era boss fight? Che? Che? Che scopo scopo Che è la boss fight? Ti ha preso anche te? Che sono giro da Shrek? Cosa cavolo è successo? Cosa Shrek? Cosa? Siamo finiti Nella palura di Shrek Ma sono serio? Non ci posso credere No aspetta Aspetta Fede Ma cioè Questa va oltre Ogni tipo di latte No Questa non me l'aspettavo Non ci credo Che No voglio vedere la latte Fammi la Aspetta Distrailo No Sei stesso Si è stesso Umano Non è possibile Distraimelo Che lo voglio vedere Sono di conigli Lo vuoi distrarre Mamma mia Guarda quanti oggetti Distrarmelo Uuu il tesoro di Shrek No è mio il tesoro Rubo il tesoro di Shrek Che cavolo No è mio Anche io lo voglio Cioè abbiamo attivato La roba di Shrek No che tesoro aveva Per favore Aveva questo Ah qui ce la scopo Sono gentile Te lo lascio a te Uno smera No vabbè Tieni L'hai preso tu Guarda che c'è il bucolino Che bello Che è Shrek Cioè sul sello Si mi preoccupo però Allora abbiamo fatto Scusa scampagnato un attimo A mangiare un pochino Delle candele di Shrek Ma sarà meglio Continuare Perché si è troppo tardi Sì anche secondo me Posso prendere qualche oggetto Hai visto che belli vanno Ah ma non è che non posso Prendere gli oggetti Che sono pieno Perfetto Abbiamo tutto Questa non me l'aspettavo Veramente Cosa Tornare la palude Tornare la palude Tornare la palude Ecco Te la ho Amore ma cosa In combinandoli bello Ma che tenezza Sì ma dove Ci sono degli oggetti Carini tra l'altro Che però Non posso prendere Mi hai rubato tu un arco super mega bellissimo L'arco di ferro Tendi L'arco di ferro È bello Ma non lo so Non ho frecce Ah Giusto Ok mi mangio la La mela super La mangio È pina di burro Vitamine Non è male La pina di burro non è male Ok meglio se ci sbrighiamo Che sono Non è male Take my palchipa Non palchipa Ma sai il palchipa C'ho i palchipa Cos'è il palchipa Non lo so No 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 ma Cos'è successo Che diavolo è combinato No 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 Adesso Sono uscito a uscire Dalla trappola Dalla trappola Scusa Ora è il terzo Che mi capita Di sti cosi Cosa ho fatto No Guardate No Mi sono salvato Grazie al fatto Che c'è l'acqua No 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 E invece Kiria no E invece Kiria no Non è un piccone Ma è qualcosa Per salvarti No E vado in vantaggio Mi ha Mi ha Mi ha Mi ha Mi ha Mi ha Non ci credo È qualcosa Di Leggendario I lucky Block Emerald Sono Leggendari Ma devo ripassare Da check Try again Ok è caduto Perfetto No Bellissimo Perché ci sono Perché non è successo niente Una paura Ma te Non succede niente Ok Sai che è per colpa Su un Su un cosa Su un qua Quando Quando Forse dovessi buttare Mi aveva preparato Presto succederà qualcosa Ed è successo Che cosa è combinato Amore Uben No non era lui Era un clone Ciao Ciao Ma vi rendete conto Di quello che sta succedendo Vi rendete conto A 0 Y5 Z No È vicino a noi 0 No è lontanissimo È lontanissimo Cosa cavolo hai fatto Ha Attivato l'inferno A quanto pare Oltre alla falude C'è anche l'inferno C'è anche tutti i biomi Ma Sai che per colpa tua Qui devo andarci a nuoto Devo uccidere Colpa mia Ci credo Io al minuto Ho attivato la piscina Per farti un bagno Le blaze Non mi possono uccidere Se sono nell'acqua Ah che bello Ma escici Prima o poi Visto Io ho preparato Uno scudo Io ho preparato Uno scudo Per la salvezza E invece Tu hai fatto La fine Del mondo Come che ve lo faccio A passare Per me Ci siamo baggati No su serio Come vuoi passare Se ci sono le blaze Tra le stelle Tira le giù A pugnetti No ho provato Con l'accetta Ma se uno va Nell'inferno Mori Corri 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 Ce la posso fare Ce la faccio Non mi interessa Scappa C'è l'acqua No Ristare un secco L'acqua è sparita Quanto mi sei avvicinato E' diventata lava No Ho detto che bello C'è l'acqua E' diventata lava Mi avvicino Si trasforma in lava Che rimane sei diventato Io mi dimentico Di prendere i blocchi Ma veramente Questi sono i lucky Blocchi più cattivi E dolorosi No guardami che lavoro di lava Combinato E noi Abbiamo scelto Questi Per fare La sfida Dei 100 lucky block Non siamo fatti Dobbiamo fare quella dei 15 Giusto per provare Oh ma quei zuccherini Eeeh Sei morta Nell'acquetta Mi sa che qui Non esci Ah se avessi avuto Quelli di smeraldo Ancora Quello sarebbe fantastico Avrebbe salvato Da quasi di cosa Tiratemi fuori Potrei cercare Potrei cercare Come faccio a uccidere Fiumfrega Di bloccare Aia No vende l'acqua Vende l'acqua Vende l'acqua E no mi sa che non ce la faccio Guarda lì Come fa Ma è possibile Anche il tosto Anche il tosto No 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 C'è una paura matta Mi dovei fare Sapete cosa Un tunnel Mi dovei fare Un tunnel Che mi protegga Eeeh Ti protegge come Eeeh Che mamma mia Amore è tutta colpa tua Non è tutta colpa tua Ma qui si va a nuoto Aia Mezzo cuore Mezzo cuore Mezzo cuore Ecco Eeeh Scappa Sa evita Evita Ma mi rendete conto Che io qui C'ho tutta la lava E' brutto Come faccio Sani è un punto Di nuovo ritorno E' impossibile Boss fight No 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 E' la tua seconda boss fight No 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 Dopo Shake Hai tirato un super ghast Me lo spieghi Eh sì E' ora chi ci fa Cosa Quel ghast cos'ha Ti fa paura quel ghast Cosa ha la scabbia Cosa ha No che cos'ha L'hai visto bene Oh mamma mia Hai guardato con attenzione Quel ghast Mi ha andato in testa Eeeh Shake Posso restare qui da te Che bello Che bello Che bello piano Posso fare le pulizie Ogni tanto Allora aspetta Io non ce la farò mai A superare questo Devi andare di corte Passa dal mio lato No Eh Passo dal tuo lato E come fa Perché io ce la lavo Ah La lava Io non ce la farò mai Superare per colpa Di quella lava Cioè E' una lava demoniaca Una lava assurda Tu stai andando avanti Ah Ziveglia Che c'hai Che c'hai Che c'hai di bello La TNT che mi ha distrutto la storia Bene Bene Io ti dico No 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 Vai avanti La TNT fa giustizia E' la seconda volta che la TNT fa giustizia Io sono giustizia No la giustizia si dice Io sono io Maschio Io sono il giustizia Se proprio Non stiamo a fare sta confusione di genere Scusa Mi sono andato via le Blades quasi La butto all'inferno La butto Vai all'inferno Va all'inferno Va all'inferno Blades All'inferno Blades L'ho buttata Ho buttato veramente La Blades all'inferno Dai come ne esco di qui Che succede Dai Non hai picconi E allora non esci No cavo ricchi di buccia Ok Non ci credo Mi sono Alla fine Quando ci vuole Ci vuole Insultando la Blades Ho potuto Andare Scusa Quanto è profondo sto buco Tu puoi sapere 100.000 blocchi Non ce la fai No chi lo sa Che sono Del verito Super ice Non è che mi da su velocità magari Bellissimo Me ne metto uno ogni tanto Così mi sono scusa Che bello Dove stiamo Lo so finita Dove sei finita Ma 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 no Che è successo Mi ha buttato in uno No No È tipo la skyblock Come si chiama Sì la skyblock Io che dovevo fare adesso Vai Vinci Devi arrivare al nether E battere il nether No non lo so No che Guarda No Cinque lucky block Che devo piazzare No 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 Vero che trovo in modo di salvarmi Veramente Cioè ti sei veramente messa l'acqua E sei andata via prima No sono perduta dall'acqua Salve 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 No ho sbagliato Ho sbagliato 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 Trick or treat Uuuuh Ti è andata bene Mi è andata bene Questo giacolante Ok mettiamone altri Abbiamo un manga contenitiva bene Dei gatti Dei gatti Che abbaiano E poi Una Per me Per me Grazie Sì Me lo metto qua Così me lo ricordo Quando vi parlo Corpucci No stai tornando Ma io ho il wind slayer Sì Ora devo fare un buco Nel 29 Che è successo? Cos'è sono? E' un palie di neve No un altro No un altro no Perché Perché mi fai ste cose No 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 Dai che c'ho un wind slayer Ma ho una mira Veramente io con i soldini Terribile Ah tanto Sbagliato Io con E' stata sprecata Ottimo Ho un'altra spada Questa è la meglio Che sword Boh questa qua Wind slayer Vai con wind slayer Ma che diavolo No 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 Che cosa Una pizza Una pizza C'è una pizza C'è una pizza Ma chi è la pizza? Hai anche tu una pizza Hai preso questo da un lucky block Ho un biscotto fortunato Io no Io avevo la pizza Perché c'è un cristallo fluttuante Lo vedi? Dov'è il cristallo fluttuante? Sta fluttuando qui Si C'è una troll face Dov'è la troll face? Talalalalalalalalalala Aspetta Ti voglio vedere Ho una Ho una super smelta Sono arrivata a metà Sei a metà? Ma le Uno di questi fortunati Uno no Le birche Che schifo Perché devo passare in mezzo A queste birche schifosissime Comunque non importa Le birche Si ho i zuccherini Di la tele No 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 Addio Double face palm Ho un coriglietto Che si chiama toast Ok No Toast No non però È un pane imburrato Dai Butta la moneta Oh mi sono caduta Le torte di zucca Ma possibile È andato via a Shrek Shrek si è stufato Sei andato via È andato a molto molto lontano Ciao testifiche Pet merchant Vende pecore Cosa vende? Vende pecore Che carine Pet Pettini Pettiniamoci i capelli Bene Bene Perfetto Dai Devo tornare 2000 ore dopo Devo mettere di più di questi Siuma Oh carino Mi è arrivata della lana Che cambia Colore No Cosa? Di nuovo No No Io per quanto a te sono caduta Possibile Possibile Accidenti a te Accidenti Sì a te A te Mi fanno solo che perdo la troll face No non perdo la troll face Buttati l'acqua Buttati Non ho l'acqua Altra volta ce l'avevi l'acqua Aspetta E allora Cerca di non sarà così difficile Voglio la troll face di Kyria Kyria troll face Ma perché riesco sempre incastrarmi lì Non hai possesso Sta uscendo l'acqua Perfetto Ma che carina Kyria troll face Bene Ora non ti distrarre Ogni volta Brava Lo vedete su Facebook E su screenshot Eh È meglio Ecco Ora morirò quindi Almeno avete lo screenshot Che schifo Che schifo Le birch Che brutte Sai che ho un lucky block Nell'inventario Devi appogiarlo Eh lo so Io ne ho imbriccati 5 prima Fai un po' te E poi ti lamenti di uno Sul serio Vai Quanto Quanto ha rotto Qua è la mamia No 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 Uh Delle birche che muoiono Bellissimamente Cioè perché Vedele morire È sempre un bijou per gli occhi Che roba fantastica La pizza Lucky village Lucky village Lui Non credo io Ok vediamo un po' Fear potion Il potion della paura No No Cosa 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 Eeeh I mites Sono i mites Mi schifi Ci sono sottoentrati i mites in partita Via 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 Non ci credo Vai via schifo No Schifo nooo Sei caduta Nooo Pesso la troll face Mamma mia Ma accidenti Sono delle leggende Poi tra l'alti i mites Perché ovviamente Sono Accidenti Allora come ci passi Spiegamelo Non ci passi Ma vediamo se li riesco a vedere Spero che ti mangino Le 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 Nooo Non potrebbero mai Non potrebbero Sì potrei Se posso Ma i mites sono così Caini Quelli no Sono un po' striscianti Ragazzi Cadono Cadono squid suicidi Che bello Che bello Ci sono ancora i tuoi mites Sono andati via No li volevo salutare Sì sono caduti No non li vedo Non li riesco a vedere Accidenti Spero di vederli Scusate Spero di no Tutti i mites Uno sopra l'alto L'attore dei mites E con gli altri Che bello Shiny boots Ho i boots shiny Cos'è questo Boost in boots Mi fa paura L'uomo di dra C'è il drago dentro No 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 Come si chiamano gli altri Quelli che vende Sì Lender Mike Silverfish Fare Più o meno Vado via Vado via Vado via Non voglio No la coin no La coin no Ma mamma mia Che mia Cosa hai fatto Che io Perché Perché l'hai fatto Oh no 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 Ho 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 Ma che sei Ma che sei Ma che sei Merry Christmas Ma va va Non lo so Che è successo Ma chi l'ha detto Merry Christmas A me a te Non lo so Non ne ho idea Io sono finita in la lava Di nuovo Un lucky block Non è male Incredibile La vero Ci sono anche qui Non è male C'è un toast Lì buonissimo Noi mai Ti sono caduti Ma no Ma almeno Silverfish Power Lo volevo salutare No Non si saluta nessuno Dai Modern Silverfish Grande Fa vedere un po Zombie Slayer Carino Zombie Slayer Zombie Slayer C'è anche il sangue Wow È così Mamma mia Ora la mettiamo Anche nelle 10 advance Ciao Salalalalalalalalalalalala La, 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 la.